Sciopero generale della CGIL, Mestre invasa da quasi 40.000 lavoratori, città paralizzata da 3 cortei. Il segretario Emilio Viafora lancia un appello a CISL e UIL, unitevi a noi nella protesta. Benvenuti a una nuova edizione del Telegiornale di Venezia. Dunque in primo piano la grande marcia di decine di migliaia di lavoratori stamane a Mestre per lo sciopero generale indetto dalla CGIL, la città invasa da cortei e slogan contro la manovra. Per la questura erano 20.000 o poco più, per gli organizzatori più di 40.000, ma a prescindere dal consueto balletto delle cifre, la manifestazione della CGIL ha riempito Piazza Ferretto a Mestre, come accadeva negli anni 70, quando Porto Marghera segnava la piena occupazione. Fin dalla mattina i pullman, i treni e le macchine provenienti da tutto il Veneto hanno riversato nei due punti di raduno, alla rampa Cavalcavia in via Forte Marghera, i tanti che hanno deciso di marciare contro il governo e la manovra economica. Con le persone disabili in prima fila sotto il palco c'erano studenti e pensionati, metalmeccanici e chimici, lavoratori del pubblico e del privato, del Teatro La Fenice e dell'Ikea, muratori e camerieri, insegnanti e lavoratori del commercio. Un fiume di persone colorate e allegre arrivate in piazza per ascoltare i comizi. Per primo la precarietà dei nostri figli, per le scuole, per la sanità, e che pagano quelli che hanno le yacht, non noi poveri pensionati. In piazza anche i forestali del litorale. Non siamo tagliati da sempre perché siamo da 25 anni stagionali, dunque è sempre che lavoro sul bilancio regionale, dunque non sappiamo mai ogni anno come potrà andare l'anno prossimo. L'Agenzia regionale di prevenzione ambientale, che purtroppo con gli ultimi tagli dalla sanità non riceve più finanziamenti sufficienti a mantenersi. Quindi hanno già lasciato a casa tutti i precari, o li stanno lasciando a casa un po' alla volta. Più che altro mi stupisce che non si siano messi anche gli altri sindacati a venire giù in piazza. Vale la pena di rinunciare a un giorno di paga? Sì, decisamente. In piazza Ferretto anche lunghe file ai banchetti dove l'Italia dei Valori raccoglieva le firme per il referendum per abrogare la legge elettorale. Alla fine la soddisfazione di essere stati in tanti e di aver lanciato un segnale al governo, così anche il lento ritorno ai pullman e poi a casa è stato più leggero. E dal palco di Piazza Ferretto il segretario regionale Viafora ha lanciato un appello a CISL e UIL, unitevi a noi nella protesta, una manovra che penalizza pensionati, lavoratori dipendenti, dice la CGIL, una situazione drammatica soprattutto nel veneziano. Per la CGIL la manifestazione è stata un successo oltre le più rosee previsioni. Mi pare che parli da solo la piazza, mai abbiamo visto un'adesione così forte, così convinta e con tanta consapevolezza. Un successo anche l'aver visto in piazza iscritti ad altri sindacati. Li abbiamo visti, siamo contenti, siamo felici che siano con noi. Ma il messaggio deve arrivare ai vertici. Bisogna stare più in contatto con le persone per capirne gli umori e comprendere che c'è un popolo che non si rassegna. La piazza ha mandato al governo un segnale importante. Che devono cambiare totalmente la manovra. Che bisogna far pagare chi ha le grandi ricchezze, i grandi patrimoni, che la gente è stanca, che si chiedano sacrifici ai soliti noti, ai lavoratori dipendenti, ai pensionati. Oltre alle bandiere della CGIL in piazza si sono viste quelle del PD e sul palco anche alcuni sindaci solidali con la manifestazione. A preoccupare di più è il fatto che in provincia di Venezia ci sono 5.000 lavoratori che hanno terminato la cassa integrazione e a fine anno saranno disoccupati se la regione non attiverà la cassa in deroga, e poi mancano le misure a favore dell'ingresso dei giovani nel mondo del lavoro. In questa manovra non c'è nulla per sostenere l'ingresso al lavoro dei giovani, anzi su quel ragionamento che si sta facendo con le pensioni si dice ai giovani non andate a scuola.